No! Vai! No, è il mio! È sbagliato! Vai! Oh, dai! Non puoi nemmeno! Non puoi nemmeno! Non puoi nemmeno! Non puoi nemmeno! Vai, vai, vai! Va bene, va bene! D'amontarmi su un po', dai! Edizioni! Guardi! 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 Due! Go! Non si fanno! Guardi! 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 È al lavoro, eh! Oddio! Qui stia! Qui stia! Qui stia! Qui stia! Ma io se ne lascio ciò che c'è! Si! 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 Si!